americano al giovane americano che mi guarda dall'alto del suo metro e 90 io basso un metro e 72 scarsi dico ingenuo ragazzo si vede bene che sei stato nutrito di bistecche e di vitamine che vieni da un paese opulento tua madre ti ha mandato all'università ad harvard o ad houston sei ricco ed intelligente guardi con aria da uomo superiore noi inaffidabili latini ma io ti ricordo che quando nuova york ancora non esisteva i miei antenati costruivano strade e ponti per far passare le legioni di roma duemila anni di storia ti guardano dai miei occhi etruschi arte e diritto portano il marchio di origine della roma dei cesari e della grecia di omero io sono latino e me ne vanto dubito che gli stati uniti d'america lasceranno nella storia umana l'impronta indelebile che roma li ha dato